sì, sì. Quando l'ha perso la vista? Da sempre? 2 anni fa che mi ha operato. Ah, cataratte, ora cosa? No, beh, prima avevi il glaucoma, Ah, e dopo mi venivano le catarate. ok. E Ma vedo che sei tranquilla lo stesso però. ma mi dispiace, non vede, che non vede neanche a lui. Non importa, comunque questo se grazie alla signora, mi mettiamo questo insomma, ecco. Ma ho me fiola anche. Bon. Che non sarà me fiola che l'imposta? No, mi sono a Treviso. Da Treviso? Sì, devo fare isolina pulita. Con la O o con la U? Con po. Come? Sì, P e O. O, pulita. Pulita. Che giorno, mese e anno sia nata? Del coso, del 10, il 27 maggio. 1910. Suo papà come si chiamava? Pietro Giovanni Polita, Pietro Giovanni. E sua mamma? Rosiglioni Maria. Ecco, e Pietro Giovanni di che classe ero? Mio papà, oddio, adesso non so non dire, importa. ma pare che fosse. Ieri tanti fratelli, quanti No, era? adesso già erano 9. 9, maschi quanti? Maschi, dunque, era Dice pure i nomi così. 4, 4 maschi? era Luigi, Antonio, Ferdinando e Roberto. E femmine? E femmine era Anna, Ida, Isolina e Maria, che lei in Germania. Allora, ora era già penultima, insomma. Ricorda di sto benedetta guerra, prima guerra mondiale, quando che venivano sti tedeschi. Aveva 5 anni e abitava a Roma Sioli. Dove ora di preciso? Proprio in che via, in che posto? Vicino al consolato là? Ecco, consolata, che era Messanto, ho capito. che là. Che era un'osteria anche allora? Sì. Era bottega del Casuin. Come si chiamava il parone all'epoca? Non so. Che osteria era? Cioè, come era chiamata? Era i Soligoni. Soligoni? Soligoni, De nome il parone chi era? No, non mi ricordo. Cencio, mi pare che si chiamava, non sono sicura. Cencio Soligoni. Ecco, e che era bottega? Cosa era? Bottega del Casuin. Che sappia mia, il bar non ricordo se io vedo. Non osteria, giochi. No, quell'anno già era quella. No, io vedo la bottega del Casolin proprio se a piazza, no, così al Piovano, che stai in piazza, lei. Adesso mi dicono che è a piazza Roma Sioli. Ma era anche accesa? Era accesa, sì. Ad esempio adesso, ma sì. Non voglio neanche guardare, che c'è una chiesa, era parrocchia, era proprio suo? Sì. Ho capito. Piccola? È una parrocchia come che qua a Museta, insomma una parrocchia normale. E stava vicino a quell'osteria? Sì. O di a strada verso l'Argine o di qua? Verso l'Argine. E che mestiere facevi altri in casa, famiglia vostra? Mia famiglia mio papà era modellista. Modellista che faceva il saum per i villi. Un artigiano, un artista? Sì. Ma sagome in che senso era? In gesso, col gesso e faceva il saume, col gesso. E dopo la pigettea, la pigettea col cemento, insomma. Mio fratello. Ma mai sentito questo mestiere qua? Mio fratello cementista, insomma. Cementista, non modellista? Sì, e prima faceva il modeo e dopo il gettea. E ora era uno anche specializzato, faceva bei soldi, insomma, stava bene? Sì, se stava bene, sì. Eri una famiglia che stava abbastanza, che si accavava? Non avevi terra? No, lavorava. E riusciva a mantenere la famiglia con tutti i 9 fioi? Sì, ma io morti tanti giovani, ne morte 5. Questi 9 che mi aveva detto, 5 che mi sono morti? Sì, ne morte, uno aveva 39 anni. E che altro uno aveva 10, che altro 8, 10 anni così, 18. Ho capito, ma ora se morirai come famiglia, sua mamma invece lavorava in casa? Mia mamma era in casa. Basta, non... E vi era altri che lavorava fuori casa all'epoca? Lavorava in fabbrica. Prima della guerra? No, dopo la guerra, sì, mia sorella lavorava in fabbrica prima della guerra. Che fabbrica era? Questo per i sacchi. Come si chiamava? Aiutificio. Aiutificio. Chi era il padrone di questo aiutificio? Dai Armi. Come? Dai Armi. Dall'Armi cosa? Dall'Armi, cosa che aveva nome? Battista. Battista. E era da Treviso per caso? Sì, era da Treviso. Ma che era tanti operai dentro sto 700.
Addirittura. prima che cambiasse Paron. All'epoca era della prima guerra La mondiale. prima guerra mondiale c'era il 700 era. E adesso questa ancora funziona ancora sta fabbrica? Sì, ma non so, adesso si alza pochi, il lavoro di plastica. Ah, adesso si fa plastica, non c'è più iutificio, no? No, no, un altro Ma nome è che non qua, so. si vede sto iutificio? Sì, va avanti e poi il giro lo vedi. Ho capito. Era. Ah, vabbè. E ora sua sorella, due sue sorelle lavoravano lì? Sì, sì. Cosa facevi? Che mestiere facevi? E filatrice maestra era. Ah, mister maestre? Filatrice perché era chi figlia il figlio. Ah, E lui era maestra. ma si parla di juta, non di seta. Aiuta. E da dove saltava fuori sta juta? Boh. Veniva dall'Africa, ma Ah, sì, arrivava a quei barche a Piave. I barconi a prendere a caricarla qui a Careia perché era dentro in fabbrica. come di Carei? C'era le rotaie, fuori dell'ufficio d'Adrio c'era un cancello grande. Andava a Rio l'Argine ora? Sì, le lodrine. Ti ricordi? Sì, Ma quando le rotaie. passavate qua, per la strada, rotaie? No, d'Adrio, sempre d'Adrio si rendeva sull'Argine e veniva fuori d'Adrio qui cancelli. Fin dove andavi? Qui sul A piano. 90? No, sempre in direzione a fabbrica. Ah, proprio in direzione della Sì, fabbrica sì, che sì. era il suo porto, Sì, diciamo, il sì, suo sì. approdo. Sì. Adesso già ho paura. No. Ho capito, ma era tutte queste case qua, era case operaie? E casa operaia Sempre dell'ufficio, sempre della Quante che armi. era? Una bestia, le case qua. 28. 28, 28 ma prima della abitazioni. guerra c'era, non so se c'era, 3, sì, 3-9 ma che c'era, Solo? 3x3, sì, dopo gli ha fabbricato dopo la guerra. Queste qua, dopo Sì. un'altra guerra, dopo Sì, la prima guerra. Sì, Parliamo sempre dopo la l'ultima guerra c'era. Ah, ovvio. Adesso c'è 28 casette, insomma. Invece prima della guerra era 9, prima della prima guerra. Sì. Ho capito. Allora, Insomma, erano tutti questi sì. operai qua, adesso due sorelle facevano maestri che E chiamavano. fiatrice. Cioè, era anche a capo un po' brave. Filatrice. E era più brave? Sì, era così, passava i maestri, dopo. Filatrici maestre. Ho capito. E gli faceva sti sacchi, ora Sì, cosa facevi? i sacchi, era tessitura, fiatura, il bagno, e dopo cosa c'era? Il bagno, fiatura, e dopo la tessitura, sai pareggi, era tante sai, tutti questo Cosa lavoro. vuol dire sai fare? Quello sarebbe un altro discorso ancora, insomma, da dove andare. Ma come era ste Allora bar? devi dire cosa che fai, sai, Sai pareggi, metteva su dei budini, di subi. di subi grandi, e preparava il palmito su per fare il telaio, sul telaio. Ma gli UTA arrivava con queste balle, ora. Sì, Quanto sì. grandi erano queste E balle? vai, era bello, grande. Come una macchina, non so, metà, No, metà. metà della macchina. Metà della macchina. Beh, alte come... Sì. Ho capito. Vabbè, pesava un quintale, 2 quintali? Sì, Beh. sì, perché Ecco. era ben impaccata, sai, arrivava dall'Africa. Ma come era fatta ora sta aiuta? Come era? Una pianta. Era come una specie di E paglia. poi Come... metteva sull'olio, a bagno sull'olio, e poi veniva a lavorare. Ah, ho capito. Questo sarebbe interessante questa storia qua. Dopo le faremo una- macchine le mandai tutti in Africa che ha cambiato, Ah sì? perché dopo la plastica non c'era macchine, c'era per lavorare aiuta per altre. Andiamo ad andare in fabbrica. Tutti là in Africa. Magari chissà che un'altra volta venga a sentire questa storia qua di aiutificio che si in tante che vi ricordate. Dopo che lavorava anche io, dopo che lavorava anche io. Dopo lavorare anche lì, sì. E ora sì. restiamo a quel novembre del 1917 e era una tosetta. Per forza. Aveva 5 anni, Sì, perché si sì. è del 12, Del 10 sono e ora che aveva 7 anni. 7 anni. 7 anni. E cosa ricorda? Beh, sentivo dire che veniva avanti, cosa dicevi gli uomini, cosa dicevi? Che arriva la guerra, gli arrivati, montai a cavallo a Romazioli, Chi si arriva? i tedeschi. E si ricorda, E la Madonna come adesso. Mio Ma fratello. e non potevi scampare? No, il cardi andai via, ma mio nonno diceva, mi passa, non mi fa niente, e adesso non lo stai qua. Dopo siamo partiti, andai a Palmanova. Calma, suo nonno come si chiamava?
mio nonno, non mi ricordo, un pa' Luigi che si chiama, ma non mi ricordo. E io dicevo, no, non fa niente. Non fa niente, invece... E suo papà invece, cosa diceva? Mio papà era in guerra, Ah, era in guerra, dove? già la parte del Cazzo, cioè sul Cazzo. E Valtteri, Tose, eri a casa Fioi, tu sì, te? se andai via. Quanti proprio. eravate in casa? Quanti eri Tutti all'epoca? quanti si c'era. Sì? Sì. Perché, Dopo ne è morto uno, poi sì, una sì. nuova e il resto in morti Ecco, qua. e ora i tedeschi a che ora sei arrivai? Se ricordi, come sei E arrivai? arrivai dopo pranzo, montai a cavallo, Ah sì? inavati i confetti verdi, Come sei arrivati? Confetti? prima scartasse i confetti e gli dai. Era buoni ora? E gli dite che quando ti devi mettere le mani in piedi, sei, mia e mio fratello si erano casconti, dopo si è visto e si mi fuori, perché dopo loro sono andati dentro casa nostra e noi siamo andati su una staia. Ho capito, che aveva detto chi vi tagliava mai chi vi diceva chi E tagliava? era lei. Prima chi arrivasse, Sì, ma chi lo diceva? e donne, sai, ciacque di femmine. E ora Valtteri, io e suo fratello chi vi riscontri? Se era mia e mio fratello. Quale? Sta a San Donato, se invece un calù da 85 anni. Come si chiamava questo fratello? Luigi. Luigi, e Luigi vi si sconti? Eh? Dove vi si sconti? È stato una siepe, vicino a una siepe, così. E dopo che vi visti arrivare questi tipi, E come ieri a cavallo? Beh, i soldati con l'elmo, poi vedono ancora adesso se mi era piccolo. Giovani? Eh sì, Quanti sarai stati? sono stati in 20. Una ventina. E ora, buonasera. Buonasera. Ieri a cavallo e ora... Bei cavalli, bei giovanotti. E mio. E che ha dato addirittura I confetti, Un ma scartozzo. adesso le scartozze dei confetti verdi. E dove li hai tirati fuori? E li avevi? I vialoni addosso sono. Siccome che viene una che anzi aveva la crismagera tedesca, ha parlato sempre con loro. Ah, una tosa che Una abitava... signora, sì, una signora una signora tedesca. Come mai che era da Valtteri? Non so, aveva sposato un tedesco, che era stato a lavorare là, non so. Abitava là vicino a casa vostra? Sì. Ma era in casa con Valtteri? No. Abitava là in quelle case Sì, dei Romanzioli? sì. Come si chiamava questa signora? Oh, non so. E ora questa signora che aveva sposato uno... Sì, io già detto che aveva sposato un italiano, non so. E ora io che parlare insieme Sì, a parlare con loro. E lui gli ha detto volere bene ai bambini, non tagliare mani e piedi, volere bene. L'hai detto proprio così? Così ha detto. Mia sorella sposava un tedesco, ma gli era quasi meglio degli italiani. Sua sorella come E che in Germania, Maria, Adesso quando lo hai sposato? in tempo di guerra, qua appena finita la guerra. La prima guerra? Questa. Ah, recente qua? Sì. Ah, ho capito. E come mai che sei andata a sposare proprio un tedesco? Ha sposato un tedesco? Dove l'aveva conosciuto? Qua l'ha conosciuto. Durante la guerra? Sì. Un soldato era? Sì, soldato. Dopo si è sposato, è andata a stare in Germania, dopo gli ha fatto il muro e restava lì al muro. Porca. E Dove? adesso io ho buttato e veniva qua poco che è andata a casa, e veniva in vacanza. Ah, la prima volta o dopo tanto che è andata a tornare? Sì, no, già era venuta perché già era pensionata e già si è passata. Ah, ho capito. Come si chiamava sua sorella? Maria, Era sposato uno in che città abitava? cosa sta? Bustrau. Wustrau. Vicino a dove, qua è altra città grossa che era vicino. Neuruppin, ma no vicino proprio, la stanza strada che sta su Fioi, sta a Neuruppin e sta a Bustrau. Ho capito. Vabbè. Ora, insomma, sono arrivati i tedeschi, che ora dopo ora siete andati in casa vostra però. No, sono andata via. Infatti siete andati a dormire dove? Prima Su sera? una staia. Su una strada di chi? No, non so, Chi era? le famiglie che stia là, non so, perché era giovane, non so lei. E quanti giorni si stati? Si stai là un po' più di giorni, 7-8 giorni, dopo vengono i granati, gli accopare, Anzi, chi era copà? gli accopare uno. Soldati o vostri civili? Borghesi, così, civili. Vostri abitanti là? Sì. Ah, Gli siete stati- feriti, Eh. gli stanno anche dei feriti. Ah,
Ma altri invece Siamo sempre partiti. della vostra famiglia nessuno è stato giappato? No, siamo E partiti. perché non si scampai via subito, come avevi visto che ormai eri tedeschi? Ma caro, se credeva chi passasse, chi andesse via, non si sa fermare. Suo papà, suo papà era via, suo nonno invece diceva sempre i passa. Sì, e non fa niente, casa non Non fa niente, però avevi visto che a un certo punto... E dopo ha cominciato a bombardare, Gli italiani che le quadre del Piave, insomma così. E anche davanti- se c'era qua. Anche davanti qua sparava. Madonna, le granate a casa nostra è stata distrutta, che era una storia. Subito, Sì, appena cominciato. e Valtteri ieri avevi 5 che avevi visto che a casa è stata distrutta, sei andati via? Via. No, prima che si distrutta, siamo venuti via. Prima? Sì. Avevi visto che sparava, insomma? Sì. Ecco, e ora con cosa si andati via? A piedi, Me conte come... a piedi, per strada. Chi era che si partiva? Via? Mia mamma, Sua mamma? mio fratello. Tutti i fratelli, quanti ieri ora in tutti? Sì, erano 9. In 9. Che strada che avevo fatto? Per Mota, Chiarano, Pramaggiore e dopo si vai a Palmanova. Ma qualche dunque che ha detto di dopo andare a hanno portato Palmanova? sui tedeschi dopo. Dove? Hanno portato i tedeschi a Palmanova, Da dove? da Castions di Strada. Ah, A Castions si era su quei paesi là. E se fino a vai Castion si arrivai là, a Palmanova. a piedi, fino a Castion si arrivai a piedi? Ma vi aveva detto qualche dunque andare avanti di A oppure... Ah no, non c'era nessuno, se passi ai morti qua lì per strada, ai bombardia. Erano i morti, sparia. Non c'era una guerra come chi buttesti a Parigi, che bombardia, no. Era fango, i metraglieri, insomma. Eravate così scampai, pioveva, era fango? Sì, piove il mese di novembre. E a prima notte dove avevo dormito? Scampando? Si stai a Pramaggiore parlare. A prima notte si arrivai a Pramaggiore, a prima... Pramaggiore, non so, che paesi là non so, mi è preciso perché sai, era tante giovani. Non posso ricordare. E i tedeschi ve la portavano? I tedeschi hanno tolto su per strada e hanno portato. Con cosa? Col camion o col treno? No, via, i carrozzoni, carretti. Ah, quei cavalli ora? I cavalli. Tutti Sacco insieme? di carretti di stingani. E ve la portava... Arrivai a Ma parlare. e cosa avessi portai via da casa? Niente, Perché hai fatto ora a portare via un po'? niente, non si porta via niente. Neanche schei? Oddio, non so se la mamma aveva skate. Fotografie so che ha tolto su come papà. Basta. Lettere, non so... Niente, fotografie. No, E mangiare? Neanche da mangiare, qualcosa che no, se sa fermare a Chiarano, là si trova la famiglia della scampata. E quel fiacco c'era patate, grani, lissi, così. Sono stata famiglia, prima sera ora si passai per Cerano? Sì. Ve si fermai, hai tolto su qualcosa? Se stai là 2 o 3 giorni, A Chiarano? sì, si aveva trovato anche a Vimbon, Clindo proprio. Che era ancora vin dentro? Da dentro i padroni erano andati via, e là era abitata i tedeschi, in lì anche la carne, i tedeschi là. Dopo si partì, Sei andati avanti verso Motta? sì, nota che Palmanova, Ecco, Palmanova. E Palmanova come era la vita a Palmanova? Dove avevi messo? Dove avevi messo? Prima arrivai in messo sul manicomio, ma dopo in portai, in date, come c'era un ospedale da campo a Visco. Ah, sei andati a Visco ora? A Visco, se stai là su sto cose come sto ospedale da campo, insomma. La vostra famiglia tutti insieme? Sì. Ho capito. Vi erano anche altre famiglie insieme con altri? Sì, ma mi adesso non mi ricordo. In Latino America. Vabbè, no, e come vi passavi là a Visco? Cioè, cosa vedavi da mangiare? Mia sorella andava a lavorare. Ah sì, dove era? Sì, una laurea dei tedeschi a far da mangiare. Come si chiamava? Anna. Lavorava i tedeschi dove era sto posto? Era una cosa di Pimania. Una mensa? È una mensa. Sempre là a Visco o a Palmanova? No, a Palmanova. E da Visco a Palmanova, con cosa andavi? Si chiama sì, stava a piedi. Si andava a tosse lancio, che si andava a scuola e ne andava a lancio. Andavi anche a scuola? Sì. Qui erano maestri italiani? Sì. E a che classe facevi ora?
Scendeva così, ma non mi dava Mi dava voti? niente, scendeva per non stare per strade, ecco. Ho capito. Era si stati anche fortunati, diciamo Sì, che sì, mangiavi, sì, insomma. sì, Ho sentito dire che tanti che aveva fame invece quel periodo là. No, io non ricordo, perché io fame, insomma. Lavorava su Sorea dai tedeschi, dopo. Sì, a Fiera Magnana. E una gli ha messa a scuola a Piazza. Come si chiamava invece questa? Ida. Aida. A Piazza di Palmanova. Sì, sì. Ah, e c'apavi un franco? Non lo so, mi penso di sì, non so, che mi deve Fiera famiglia, non so, che sa mangiare. Si mangiava, insomma si mangiava. Sì. Io non si ricorda se era pagai. Non mi ricordo, insomma. E suo nonno? Mio nonno è morto, consigliai a Palmanova. È morto seppellito dall'avviamento perché diceva che non succedeva niente, non se l'ha vista, che è successo, che ha avuto le sue case e tutta questa roba, insomma è morta all'avviamento. A poco dopo era? Sì, sì. Quanti anni avevi? Era 70 anni. Non era neanche tanto vecchio? No. Ma proprio, suo nonno aveva detto guarda, ecco, Sì. e sua nonna invece cosa faceva? Già era morta. Invece sua mamma, vuoi dire, era Sì, sua mamma che mandava avanti? Sì, sì. Ieri lavorava? Mamma a sartura. Si arrangiava? A sarta, sì. Se che la porta via o era da casa? A macchina. La unica roba ha detto me la porto via perché può servirmi. E come avevi fatto a portarla via? A La piedi? portava via, che certi non andava messo lei. E se arrivai a Ciarangio e a Tornia e la sconda sotto un fazzoletto, un cavia, non so, e la sconda. E infatti a Palmanova a lavorare. I tedeschi Anche i volevano... tedeschi voi a vestitini, roba per mandare a casa. E a Rifea lavorare. Se riuscì a salvare Sì, a macchina. Ma che pesava da portarla avanti? Io no? Sì. Sempre a piedi, senza carrettini. Sì. Non avevi neanche un carrettini. Vai carettini. Ma sui piedi cosa che avevi? Se le scarpe piene di fango. Scarpe o carosse cosa che avevi? Se le scarpe. Insomma. Se le scarpe. Ma devo farmi contare la storia qua. Questo è che ricordi, quel che ricordi. No, insomma. me basta mi cattiva fame. No. Perché tanti mi sembra detto che da mangiare non ne era, No, sotto i tedeschi. no, E neanche i tedeschi mangiava. Sai cosa ti fanno? In rubare Chi? i tedeschi, sui treni. E i portieri là, zucchero e caffè. Mi nascondono per sua casa dove si c'erano altri. Su sto ospedalitto come? Mi ricordi come adesso. I soldati stessi? Sì, tedeschi, li a rubare. Il zucchero non manca, anche granate intiere. Come granate? Granate di zucchero. Cioè pacchi insomma. No, proprio fate, granate, io ho ancora impresso. Come intende granate di zucchero? Come ieri? Fate come i granate, chi bombardia. Compagni, anche che c'era del zucchero. Ma dai. Sì. E perché le faceva tipo Lo granate? so, io portai là. E le scondeva a casa vostra? Li portai tutta là una volta, mi ricordo, sì. Zucchero e caffè, e dopo ancora cosa? No, basta, zucchero, caffè in portiera. No, ora si passava abbastanza bene, insomma. Se non ne manca, no, dopo lui, così a lui io portai via chi lui che via andare, così, no, che ne assiste. Però qualcosa ve ne stava sempre? Sì. Il zucchero non è mai mancato. Non avevi avuto problemi su sorelle, non è che sia state maltrattate come donne? No, niente, fatto delle violenze? proprio onesti, no. Sempre rispettare? Sì, rispettare sempre. Non come adesso che è stata intensa così. No, ma anche adesso ad esempio in Bosnia che tu Sì, no. sempre tranquillo? Sempre tranquillo, mia mamma, i suoi figli, le mie sorelle, sempre a posto. I tedeschi hanno passato in tre mai. Ho capito. Neanche parole, niente, che già le cosette, ma non mi ricordo un rispetto che mai. E non ho questo brutto ricordo proprio terribile. No. Solo che deve lasciare a casa e dopo in strada, già era inverno, freddo, ma altre robe no. E a Palmanova riuscivi a stare al caldo, a scaldarvi in qualche maniera? Che avevi da scaldare? Se era così, non so, scaldarsi, se non se ne io, non so. Ecco, ho capito. E così tornai a casa? Sempre in casa, sempre in Cosa ci tornai? Il treno?
Quando finì la guerra si tornai. Dove si arrivai? Qua? A San Donato. San Donato, il treno fino a San Donato. Sì. E dopo da San Donato in casa come si arrivai? Poi salapagni che ci hanno volta il cavallo, so io che c'era. Ma pensavo magari che sia un parente, non so. No. Si arrivai fin in casa a Romanzioli. No, qua se mia mamma è venuta giù a parlare con le armi e lui ha detto che erano a casa, si è mettito a lavorare. E allora siamo lì e si sta qua. Ma ieri cosa funzionate quando era proprio in prima linea? No, allora che funziona, se arrivai, non è mai stata bombardata. Mai stato bombardato? Che penso mio, non credo. Quando cavate si Se arrivai? tornai da Palmanova, mia mamma veniva giù spesso per restare a casa, all'stabilimento a lavorare. Ah, si stati qua, ora si stati a Palmanova parecchio dopo la guerra? Sì. Ma si viene in casa subito dopo? No. Aspetti un po'. Stai là, non so se 2 anni. Ah, ho capito. Da ieri insomma trovai, Era ambientai. fatta a casa e sono venuta qua. Che vi aspettate che trovasse Sì, il posto sì, e ho capito. E ora io che cominciai a lavorare, no, era ancora No, piccola. mi ero piccola, le scuole, Andava a scuola? Dove andava a scuola? a Santa, a stazione, A stazione. delle scuole su una baracca. Ah, chi era maestro? Mi ricordo mai. Poi era la Venezia, maestro della Venezia. Ho capito. E dopo fin che classe che aveva fatto? A quinta, Quanto? 80 era? a quinta una volta se Abbiamo fatto tutte elementari insomma. Sì. È stata anche brava poi i tempi. E poi andavo in capivanti, ma sa una volta che vi un'altra mentalità. Dopo sono stata poco in fabbrica, ho fatto ricamatrice. Sei andata in fabbrica, Sono stata in fabbrica, poco di tempo dopo mi sono messa a fare ricamatrice. Qua per conto suo ora? Eh sì, sono andata a mestiere in piazza, San Donato. Da chi? È andata a mestiere? Battistei era quelli a Singer, e feia dimostrazione, insomma, chi che vuole andare a imparare, chi rompeva la macchina, mia mamma rompeva la macchina e sono imparata a ricamarla. Battistella che cosa si chiamava? Lui non so che non mi ricordo più. Come hai imparato il mestiere? Il mestiere, ho sempre ricamato. Piccola, da quanti anni l'avevi? Avevo avuto 14-15 anni, sono andata dentro, è stata poco. Ah, vero, che non mi piaceva in fabbrica? No, non mi piaceva, mia mamma non detto niente, insomma, che fosse in fabbrica. Questo è imparato il mestiere? Era il mestiere di camo, sempre ricamato. E dove? In casa sua? Casa mia, sì. Fai corredi, Eh? dai signori. Che tipo di ricamo facevi? Come biancheria. Sì, ma come si chiama in termini tecnico? Inizioi. Cosa operavi? Che metodo lo operava? Col Il tondo? telaio, Telaio. perché una volta si aveva il telaio, insomma, che si Come che ricamava. chiamavi? Tearin? Cosa? No, mi dica come che lo chiamava, spiatressi, cosa lo operava? Si metteva la piastrea sulla Singer, una piastrea, si aveva il pinin, la macchina, e dopo col tè piccolo si lavorava. E i disegni chi vi dava? Mime con mani di fatta. Ah, anche ora mani di fatta, vero? Sì. Sempre con mani di fatta? Con mani di fatta, già dei disegni. E ha avuto tanto lavoro? Sì, dopo mi sposato, dopo sono stata vedova. Lei ha avuto anche dipendenti? Lavoravi anche a conto? No. Sempre per conto suo? Sì, lavoravo da sola. E quando si è sposata, continuava a lavorare ancora? Mi ho sposato, dopo avevo i fioi, sa fare qualcosa, ma no, più Quanti tardi. fiori che hai avuto? Doppie e un fiore. E si è sposata in che anno? Doppie, No, lei in che anno si è sposata? mia è del 38. 28. E dopo non capì lavorare praticamente. E dopo no, avevo i fiori, dopo veniva la guerra, sa, tante difficoltà. Ho capito. Ecco, era questo che mi interessava. Posso domandarvi altre informazioni, che telefono posso telefonare senza venire qua? Che telefono che vi ho? No, ti sa, di qui fora che si sente ancora No, fora. adesso, se dovesse telefonare, che numero che hai? Non so, mio numero, qui è che mi sono cerca, non Ho come capito. mai. Dove vado sull'elenco? Che nome che c'è? Lei è Marigonda, Marigonda? Bruno. Bruno. Che c'è in via Marmolada? Sì. È Marmolada. Ho capito. Dell'1, ha 90 anni, 92. 92, complimenti, anche io. Sì.
mi io fa questa ricerca sulla prima guerra e si ricorda della guerra. Dove abitavi durante la prima? Qua, Qua proprio in... proprio là dove che sono ancora. Come che E com'è il calore, Angela, la prima guerra. Ma si sente pure qua? Ma la ultima guerra, la prima. Da prima. Del 15 al 18. Non mi ricordo di che. No, la prima guerra non si ricorda niente. Qua era Non mi c'era. ricordo di questa qua che si andava a nascondersi di porta che aeroplani. Sì, da Ranami, per un stabilimento, era morta ormai. sì. Era là, cameriera, 4 anni. ho capito. Era al Moruro l'avevo lo stesso. Ma sai, che avevo e io ti passo qua che mi sposavo. Ah, tu capito. Dove stava il mercatore, signora? Come lì? Dove stava il mercatore? Lì un paese sconto. Cioè? Aspetta che mi mette a parlare. No, ma vado via subito perché mi mette... No, ma no, per mi mette calami. No, scusa, un minuto ecco. Ecco là. Il paese sì, per curiosità. Ma non so. Che paese sei? Allungarone, già di Allungarone. Mi sarebbe No, provincia di Belluno, ospitale di Cadore. Ah, ospitale, sì. Di Cadore, provincia di Belluno. Sì. Sei un paese dove c'è una fabbrica là, era. Che c'è una fabbrica, una ferriera, cosa che c'è là, ospitale? O no? No? Una volta che eri minore. Tanti No, non anni era niente. sei qua. Io avevo 22 anni. Ho capito. Quindi io qua sono sposato. Ah, per cui ora io non ricordo niente, insomma, sul Cadore anno che c'è stata la guerra, la prima guerra, insomma. Poco. Che si vede qua che al primo aeroplano mi ricordo. Mamma mia quanta paura, tutti fuori. Mi ricordo che di quelli ma per tutto il resto. Ecco, e qua come funzionava dentro qua? Era già che... Guarda che gambe grosse che sta Perché no, portapiedi tanto. Come che funzionava? Era già che si ricorda bene del stabilimento? Quello stabilimento sì? No, era cameriera. Cameriera? Ah, proprio in casa? Ah, in casa del direttore? Era Allora, casa. lei faceva la signora, insomma? Sì. Stava bene. Cioè, ora... Questo incidente, insomma... Sì. Sì. Il dottore che si è sposato. Tretto a te e il dottore già si è trovato? No, dottore è sposato. Ah, sì, tretto a te, insomma. Dottore è sposato. Una sta anche l'altra sta andando, ma lui sta là in un hotel a Calvi, l'hotel Tritone, era lei là, sta lì a casa. È tosato? È trovata lì in costa. Si trova una buona difficoltà da sola con tre? Sì, caro, proprio tanta difficoltà. Ho dovuto tornare dentro a lavorare. Che anno era ora? Del 58. Nel 58? E suo marito lavorava anche suo marito Lavori qua? a Mestre. E a Marghera? A Marghera. Marghera, su una fabbrica ora? Sì. Cosa A fa? Edison. All'Edison. Venendo a casa da Mestre, o quanto per sotto? No, sta venendo a casa, non si sa come, non sa niente. Venendo a casa dal lavoro? Sì. Bel disastro? E qua è anche vicino di casa, già la di qui. Da Vincoletto che saliva qua. Qua, Sì. Era il mio caso col treno, e dopo che aveva il motorino. Il motorino. Di sera ora? Di sera sì. Sì, ecco finito il lavoro. Beh, ma vedo che ha reagito bene, insomma. Sì. E in fabbrica cosa si è messo a fare? In fabbrica, sue macchine e sue fiatrici. Così adesso ha anche la pensione della fabbrica? Sì, adesso ho pensione, perché la mia marina mi ha dato pensione. Ne ha dato ma poca perché gli anni là gli assumeva e licenziava. Ecco. Quanti anni va a lavorare in fabbrica? Mia marina? No, lei. Proprio a minima avrò lavorato 10 anni. Già per $500.000, 600.000? Sì, certo, abbastanza. Proprio tirava in culo 1.600.000. Addirittura? Ora la va bene? E dopo la mia marina da 600. Allora vedo. No, 600. Insomma, dai, in qualche maniera si accava bene. Oh sì, il padrino e basta, bravo. Come fiore. Cioè, ora sta casa. Lo rindai a Palmanova, Prima il manicomio, dopo il manicomio sta a casa e dopo deve L'ospedaietto da campo, gli ha messo tutti i Ho tratti. capito. Gli ha messo tutti In i quanti tratti. eri su sto ospedaietto? Gli erano in tanti, tutto il paese di Roma si era. Quasi tutti dentro su sto ospedaietto del Visco? Sì. E si trovai là, insomma? Sì.
sì. Ma come mai mamma che a volte partito da qua andare in fondo a Palmanova? Non I era tedeschi li dai? in fondo la via. No, perché i tedeschi dopo, una volta sua, non io so avrei se fatto era prato, guarda, Castions o Dove Ciarangla, sei per Mota? per Mota. Ecco, che famiglia là che è tornata, che mi stai facendo a Palmanova? Ah, non so, non Lei sta so. abbastanza bene, sì che viene anche il papagaio. Sì, viene anche a casa, sì, sì, Era Siorotti, insomma. In Berlino, ma mi sorella ha venduto. A chi lo vai a vendere poco di vita? Là, a Palmanova, so io, sai che ha venduto i tedeschi o chi, non so. So che era anche il pappagallo, ha venduto per tanto, Ottimo, dopo sì. Mi sa io tanto... Sapevo che gli dicevo Ah, pappagallo. è Cermut. Cermut, Ah, è vero che si ricorda la parola. non mi ricordo. Io là è tante da raccontare, mamma mia. Sì, no, ma mi devo limitarmi là che il Sì, periodo della sì, guerra. Dai, che viene in mente altri episodi, sì. Sì. I miei ne aveva paura sui stai che se si fermava a dormire, ora veniva dentro i tedeschi per finta di sparare, ma se aveva un uomo che era il passo di Senson, se aveva un uomo aveva un fucile finto, non gli era carico. E io puntai ai tedeschi e i tedeschi andavano via. Questo mentre scampavi da Romanziola. Sì, sì. E chi era questo uomo? Stai. Chi era questo uomo? Era adesso Visentino fa il cognome. Che aveva il passo? Aveva il passo, sì. A Romanziola che andava di là, dove ci va di là? Sì, Che paese che sì, viveva? Fossalta, Ah? Senson, non so, mi parlava, ma se ne era Senson dove che era lui. Zenson si andava, Zenson. Senson. E era Visentin cosa di nome, di soprannome? Ah, Di nome, non come era so. conosciuto? Visentin. Visentino, ma adesso non mi ricordo se si chiama Eugenio, non mi ricordo il nome suo di lui. E ora io così scampare e si porta via con un ciopo, scarico. Sì, sì, scarico e fa finta di coparli loro, e ora loro scampei i tedeschi. Ah, perché veniva importunare? Sì, sì, sì. Che 2 o 3 notti che si fermai, E sì, in giro, poi stai. a prima notte non si ricorda dove che si arrivava. A Terranze. C'era subito già la prima notte, sì. Oppure a maggior so, io mi non so nei paesi, so che era qui, ma non so. Ho capito. Va bene. Prima di tutto arrivai a Mota e se ne stai una notte. Moto più avanti e c'era. La notte fermi che ha fatto saltare il ponte. Le Livenza, sono stati acqua, piova e vento, mi ricordo, e ora era un casone, nascano dentro, dove ceti, chi via i fioi via, e se dove ceti non avevano ancora l'argine, chi nascano dentro per scaldarmi, che feia fuoco, e gli ha fatto saltare il ponte. Infatti i tedeschi facevano. Motta, aspetta, ma... E salì a tanti Ho particolari. capito, ma ascolta poi, sti dove c'è, ti facciamo dentro sul Sì, casone. sì, sì, già dal casone. E il ponte lo fa saltare i nostri italiani? Sì, sì, gli ha fatto saltare, gli aspettava prima che passi tutti i profughi, Ma- poi gli ha fatto saltare. No, perché non corrisponde al discorso che i tedeschi che facevano far paura. E andò lì a trovare più avanti i tedeschi? Sì, ora? si è trovato Più avanti poi ancora? Manova, più avanti, insomma, chi viene avanti. E anche io ho visto chi arrivai, il primo giorno chi arrivai, ancora aveva fila di tedeschi a montare a cavallo, bei tosati, bei bianchi e rosa, con l'elmo, e aveva che vessa i cavalli, chi via, e in arato scattava i confetti verdi, io ancora davanti agli occhi. Adesso è una ritasta del discorso, perché di solito E ne vuoi un bene, mai che è morto mio fratello, io ho quarto di corone i soldi, sai che c'è mia corone, ma i soldi non vai niente, ormai era... chi lo guarda i tedeschi? I tedeschi venivano là, madonna, e così mi sarebbe fatto perché era morto. Buttava tanti chi soldi, ma i soldi non vai sai, e tutti inutili chi buttasse scheissi. Ne avevi impegnia, vero? I soldi. Sì, ma mi vai a qui. Ma Tonin dove è morto a Palmanova? Palmanova. Poi che ha fatto la guerra, che le morte che gli deve sparare. Ah, poi dentro là, aveva 10 anni, 8 anni che è morto. No, che là. Io che... Ma che là che ti diceva una Ah volta... sì, che c'era uno fermo con una signora da 90 che ha sposato Mattei, c'era un soldato, ormai la guerra era finita, si aveva fermato a parlare con la signorina e gli ha sparato. E chi è stato? Non so se italiani o tedeschi, sto Quindi proprio era alla ora fine- chi ne E c'era la aveva... 90 lui, mamma. No, lui era un tedesco, era un tedesco. la paia Ah, era era 90, Ho capito. ha sposato Mattei. Ottimo.
vado avanti perché mi interessava avere un... Ciolina pulita da San Donato.